Ma tu sai, no? Che è una peculiarità che attanaglia il cosentino medio. Sai qual è? Il gioco? No, vabbè, a parte quello. Ah, fiacca! Che abbiamo, niente popo di meno, ereditato dagli antichi sibariti. Avemo una vagabonneria che la fa paura. Cioè, siamo vagabondi 24 ore su 24. Cronici. Cronici. E allora, prendendo spunto da quella poesia del nostro amico Sergio Crocco, alias Canaletti, il capo degli ultra. Sì. Ecco, vogliamo fare una ballata al cosentino medio? In merito. Medio, cominciando lentamente. Moajen Cosentino, le moajen cosentenne. Ecco, la canzone del vagabondo. Musica maestro. Con molta calma, perchè il cosentino medio è un talento, ma molto lento. Si sveglia verso i dieci da mattina, ed è già chino chino di stanchizza, che sta dormendo già da sera prima, e non si fira manchi agli tamonizza. Il sonno per il nostro vagabondo, e acqua, cibo, medicina vera, non c'è di meglio perigio al mondo. E dorme russata paranna balena, o vietta di cangiare ogni siamisi. O muti può sudè, ci fanna fossa, e se li capitassa cascinissa. Lo vedi sofferente, lo vedi sofferente. Ma sapete chi è? Le fanno male l'ossa. Ma davvero piensi che ragionavemo A di cavabondo non è cosa Una volta mi dicea Compa, franghino, ho il portapiano Che ti dicea? Che mi dicea? Eh Mi dicea Pogne fissa che fatica, no? Che c'è? C'è uno spierzo carifoso Hai voglia quando è chino di malanni E chiù tempo passa la pilenza griscia Passano mesi, giorni, puri anni Ed ogni cosa sembri chiù l'ingriscia Ma tu da domani giustamente chissù come cambia Ebbè Se non fatica come fa a mangiare Ebbè ogni tanto Ancuno vuole su stamba E poi c'era a borsetta di mamma Lo sforzo massimo unico e eccezione E ha camminato su per corso manzini Di piazza vera fino a De Forgione E ci mi danno una buona E ci mi danno una buona Di cammino Ma Davvero mi è in zica ragione Non l'avemo A di capa capunno non è cosa Una volta mi dice A di capa franghino Po' di portapiana maestro Sembra lì Sembra lì autunno è stata e primavera di inverno A piato posta la panghina Col suo celebre Detto antico Poi gli fissi che faticano, no? Che c'è? E' uno spirito che riposa. Ma davvero pensi che ragionavamo a te che pagavano un'unica cosa. Una volta mi dici a comba franghino. Mi sembra la stessa cosa comba franghino? Comba franghino, sei monotematico. Ovvero? Ogni fissa che fatica, c'è uno spirito che riposa. E' un genio turbo lì. Emanuele Cagliardi. Il profumo di Zagara per voi.